Tutto il collegio è solo su RaiPlay. Scarica l'app. Sei pronta? Ho paura di sbagliare. Non voglio fare la figura dell'ignorante. Sono prontissimo. La cultura è cosa mia. Un cantante francese. Non lo so il nome, mi ricorda un artista. Un re? Un imperatore. Presidente degli Stati Uniti d'America. Oriel, Orielfo, Oriel, Orielfo, Orielfo. Oie, Ferro, E, E, Fo. Orfiello? No? Il mio cervello va in tinto. Ollel, no, olle, olleroi. Il mandarino, che è un frutto, e il mandarino, che è uno strumento musicale. Il frutto? Penso allo stato. Cioè, il posto. Il mandarino, che è il frutto, e il mandarino, che è il frutto, e il mandarino, che manda Rino a comprare i spaghetti. La lingua e il frutto, che io odio. Dammi tre parole, sole, cuore, amore Amore Mare Vita Fagioli Dammi tre canzone No, tre parole Sole, cuore, amore Mamma mia Sì Ci sta, ci sta Sole, cuore, amore Senza te non so fare Dammi tre parole Sole, cuore, amore Ci scriverò una canzone Dammi tre parole Solo cuore, amore Dammi tre parole Dammi tre parole Sole, cuore, amore Lacrime cadono Il cielo non perdona Viva Genova Forza Genova Dammi tre parole Solo cuore, amore